Dove sono Elmer, Herman, Bert, Tom e Charlie? Il debole di volontà, il forte di braccia, il buffone, l'ubriacone, l'attaccabrighe. Tutti, tutti dormono sulla collina. Uno morì di febbre, uno bruciato in miniera, uno ucciso in una rissa. Uno morì in prigione. Uno cadde da un ponte mentre faticava per moglie e figli. Tutti, tutti dormono, dormono, dormono sulla collina. Dove sono Ella, Kate, Meg, Lizzie ed Edith? Il cuore tenero, l'anima semplice, la chiassosa, la superba, l'allegrona. Tutte, tutte dormono sulla collina. Una morì di parto clandestino, una di amore contrastato, una fra le mani di un bruto in un bordello, una di orgoglio infranto, inseguendo il desiderio del cuore, una dopo una vita lontano a Londra e Parigi fu riportata nel suo piccolo spazio, accanto a Ella e Kate e Meg, tutte. Tutte dormono, dormono, dormono sulla collina. Dove sono zio Isaac e zia Emily, il vecchio Tom Kincaid e Sevin Hongton e il maggiore Walker che aveva parlato con i venerandi uomini della rivoluzione? Tutti, tutti dormono, dormono, dormono sulla collina. Lì portarono figli morti in guerra e figlie che la vita aveva spezzato. I loro orfani in lacrime, tutti, tutti, dormono, dormono, dormono sulla collina. Dov'è? Dov'è il vecchio Jones, il violinista, che giocò per 90 anni con la vita, sfidando il nevischio a petto nudo? Bevendo, schiamazzando, infischiandosi di moglie e parenti, e denaro, e amore, e cielo. Eccolo, ciancia delle sagre di pesce fritto, di tanti anni fa, delle corse di cavalli, di tanti anni fa, a Charles Grove, di ciò che Abe Lincoln disse una volta a Springfield.